Secondi Vespri, Domenica, terza settimana d'Avvento. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Creatore degli astri, Verbo eterno del Padre, la Chiesa a te consacra il suo canto di lode. Cielo e terra si prostrano dinanzi a te, Signore. Tutte le creature adorano il tuo nome. Per redimere il mondo travolto dal peccato, nascesti dalla Vergine, salisti sulla croce. Nell'Avvento glorioso, alla fine dei tempi, ci salvi dal nemico la tua misericordia. A te gloria, Signore, nato da Maria Vergine, al Padre e allo Spirito, nei secoli sia lode. Amen. Ecco il Signore viene, starà fra i capi del suo popolo, sul trono di gloria. Oracolo del Signore al mio Signore, siedi alla mia destra, finché io ponga i tuoi nemici a sgabello dei tuoi piedi. Lo scettro del tuo potere stende il Signore da Sion. Domina in mezzo ai tuoi nemici. A te il Principato nel giorno della tua potenza, tra santi splendori, dal seno dell'aurora come rugiada io ti ho generato. Il Signore ha giurato e non si pente, tu sei sacerdote per sempre al modo di Melchisedec. Il Signore è alla tua destra, annienterà i re nel giorno della sua ira. Lungo il cammino si disseta il torrente e solleva alta la testa. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ecco il Signore viene, starà fra i capi del suo popolo, sul trono di gloria. Scorrano dai monti gioia e giustizia, viene la luce del mondo, il Signore della gloria. Renderò grazie al Signore con tutto il cuore, nel consesso dei giusti e nell'assemblea. Grandi sono le opere del Signore, le contemplino coloro che le amano. Le sue opere sono splendore di bellezza, la sua giustizia dura per sempre. Ha lasciato un ricordo dei suoi prodigi. Pietà e tenerezza è il Signore. Egli dà il cibo a chi lo teme, si ricorda sempre della sua alleanza. Mostrò al suo popolo la potenza delle sue opere, gli diede l'eredità delle genti. Le opere delle sue mani sono verità e giustizia, stabili sono tutti i suoi comandi, immutabili nei secoli per sempre, eseguiti con fedeltà e rettitudine. Mandò a liberare il suo popolo, stabilì la sua alleanza per sempre. Santo è terribile il suo nome, principio della saggezza e il timore del Signore. saggio è colui che gli è fedeli, la lode del Signore è senza fine. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Scorrano dai monti gioia e giustizia, viene la luce del mondo, il Signore della gloria. Viviamo con giustizia e con fede, aspettando la beata speranza e la venuta del Signore. Alleluia! Salvezza, gloria e potenza sono del nostro Dio, veri e giusti sono i Suoi giudizi. Alleluia! Lodate il nostro Dio, voi tutti i Suoi servi, voi che lo temete, piccoli e grandi. Alleluia! Ha preso possesso del suo regno il Signore e il nostro Dio, l'Onnipotente. Alleluia! Rallegriamoci ed esultiamo, rendiamo a Lui gloria. Alleluia! Sono giunte le nozze dell'agnello, la sua sposa è pronta. gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Viviamo con giustizia e con fede, aspettando la beata speranza e la venuta del Signore. Rallegratevi nel Signore sempre. Ve lo ripeto ancora, rallegratevi. La vostra affabilità sia nota a tutti gli uomini. Il Signore è vicino. Mostraci, Signore, la Tua misericordia. Mostraci, Signore, la Tua misericordia. E donaci la Tua salvezza, la Tua misericordia. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo. Mostraci, Signore, la Tua misericordia. Sei tu colui che deve venire o aspettiamo un altro? Dite a Giovanni quello che vedete. I ciechi ritrovano la luce, risorgono i morti. Il Vangelo è annunciato ai poveri. Alleluia. L'anima mia magnifica il Signore e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore perché ha guardato l'umiltà della Sua serva d'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno Beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente e Santo è il Suo nome. Di generazione in generazione la Sua misericordia si stende su quelli che lo temono. ha spiegato la potenza del Suo braccio ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore ha rovesciato i potenti dai troni ha innalzato gli umili ha ricolmato di beni gli affamati ha rimandato i ricchi a mani vuote ha soccorso Israele e il Suo servo ricordandosi della Sua misericordia come aveva promesso ai nostri padri ad Abramo e alla Sua discendenza per sempre Gloria al Padre al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli Amen Sei tu colui che deve venire o aspettiamo un altro? Dite a Giovanni quello che vedete i ciechi ritrovano la luce risorgono i morti il Vangelo è annunciato ai poveri Alleluia Supplichiamo il nostro Redentore Gesù Cristo che è via verità e vita vieni Signore e resta con noi L'Arcangelo Gabriele annunziò la tua venuta figlio dell'Altissimo vieni e regna sul tuo popolo Giovanni il Precursore sussultò di gioia per te Santo di Dio vieni e dona la salvezza al mondo intero un angelo rivelò il tuo nome a Giuseppe Gesù Salvatore vieni e libera il tuo popolo il vecchio Simeone attese la tua venuta luce del mondo vieni e consola l'umanità Zaccaria predisse la tua visita redentrice illumina quanti sono nelle tenebre e nell'ombra della morte Padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga al tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male guarda o Padre il tuo popolo che attende con fede il Natale del Signore e fa che giunga a celebrare con rinnovata esultanza il grande mistero della salvezza per il nostro Signore Gesù Cristo tuo Figlio che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli il Signore ci benedica ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna Amen Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.